4, 3, 2, 1, vai, 5 teniamo, subito anticipa a sinistra, 5 tondo, sfiera apre, anticipa a destra, 6 meno secca, apre, in, anticipa a sinistra, destra, 6 tondo, subito, destra, 5 meno paletto, tieni a prescorri, subito anticipa a sinistra, 4 fini tondo, tieni a prescorri, no, vai, ci quota, attenzione anticipa a destra, 4 meno mezzo rai, sfiera dentro, prescorri, e subito, sinistra, 6 sul dosso, per, anticipa a sinistra, 6 lunga sul dosso, sfiera apre, vai, Per attenzione, sacca, destra, sinistra, due fine greppo, tieni, due fine greppo, tieni Subito, anticipa destra, due seracri, occhio bene nelle marce Per sinistra, due fine stagionata, tieni, apri, occhio no, occhio no In, anticipa destra, quattro meno dopo rosso, tieni, tiena, più lunga, vai, piana, piana, piana Sinistra, sei tieni, in attenzione, sacca, anticipa, torna a destra, chiude, prima fine riga In, anticipa sinistra, tre, prima fine c'è spuglio, sfiora, apri, tre In, destra, sinistra, cinque dopo inizio, re, sfiera, pre, occhio E subito, anticipa destra, quattro, sfiera, pre, scorri In, anticipa sinistra, sei lunga, chiude, cinque dopo spigolo, stacca, attenzione, subito Anticipa destra, due, chiude, fine albero, due, chiude Subito, anticipa sinistra, tre, chiude la terra Subito, destra, sei, per, sinistra, tre, cambio sfatto, tieni, apri Subito, anticipa destra, tre, lunga, chiude all'olivo, tieni, apri, scorri In, sinistra, sei, lunga, chiude, tre, inizio, greppo, tieni, apri, scorri Chiude, tre, e subito Destra, cinque, meno, chiude, fine, re, tieni, apri, sudosso, scorri E subito, sinistra, cinque, secca, in Anticipa destra, sinistra, destra, quattro, meno, inizio, re, tieni, apri, scorri Dentro, sporca, attenzione, sinistra, tre, dopo inizio, muro, sudosso, scorri, tre E subito, destra, quattro, secca, scorri Subito sinistra a destra E sinistra a quattro meno Fine tondo sul dosso Tieni e apri Subito a destra Cicca e meno sul dosso Spera apri In Sinistra a destra Quattro tondo Scorri Subito anticipo a sinistra A destra Cicca e meno secca Tondo scopo Scorri Vai Cinquanta Attenzione sinistra Due due Deccate allo stop Spera apri vai Uno meglio Anticipo a destra Sei sul dosso Tieni e apri Alea Sei sul dosso Tieni e apri Per Attenzione cambia a salto Stacca da statua Lunga dopo fine sepia Tieni e apri Occhio vai Spera Posto 5 meno doppio E stacca Attenzione Sinistra a tre Chiude dopo colonnina Spera apri Occhio Tre chiude Subito Anticipo a destra Sei Spera apri vai Sei Alea Per Anticipo a sinistra Sei sul dosso Piano Spera apri vai Certo Sinistra sei meno Dopo cartello Spera apri vai Certo Piana Il nostro piano lungo E dopo cartello sotto alberi Stacca attenzione Sinistra Tre lunga chiude Tieni e apri Tre lunga chiude Subito Anticipo a destra Tre chiude Dentro apri Tre chiude Però anticipo a destra Tre chiude Prima del rotto Tieni e apri vai Tre chiude Ottanta Non esagerare eh Anticipo a sinistra Quattro cartello Spera apri vai Subito Anticipo a sinistra Quattro chiude Allo spigolo su dosso Tieni e apri scori Quattro chiude E attenzione Stacca a sinistra Tre lunga chiude Due dopo alberone Tieni e apri In Anticipo a destra Sei se apri vai Per sinistra Sei lunga chiude Cinque meno Fini e un muro Suttosso Tieni e apri scori Scoria Per Attenzione destra Due chiude Finaiola Tieni e apri dentro Due chiude E subito Sinistra sei occhio Per Destra Sinistra due dopo alberone Suttosso Sera apri Occhio all'interno Due E subito Sinistra cinque Chiude e tieni E anticipo a destra Tre lunga chiude Mezzo in casa Tieni e tieni Apri scorri E subito Anticipo a destra Tre chiude mezza rete Tieni e apri scori Tre chiude Anticipo a sinistra Tre chiude la buca Tieni e apri scori Tre chiude Anticipo a destra Quattro cipresso Scori In attenzione Sinistra Tre chiude due Mezzo ponte Tieni e apri Per Anticipo a destra Quattro sotto tubo Tieni e apri scori Per Destra cinque meno Chiude paletto Suttosso Sera apri scori Tieni e apri scori